Perchè Pesca a Seroli è viva? Perchè me son briagato da una donna quanto è buono l'odore della gonna quanto è buono l'odore del mare Pesca a Seroli è viva perchè vive E vive, e viva, ci sono tante belle ragazze Pesca a Seroli è viva perchè è piena di giovani come me Ma perchè ci siete voi che ci animate le serate? Pesca a Seroli è viva! Secondo voi Pesca a Seroli è viva? Oggi manca poco a morire Pesca a Seroli è viva perchè ci siamo noi! Non è viva, non è ancora viva Perchè ci sono Bruno e Geppo che fanno cambiare tutti i locali con la birra che bevono Perchè se no i commissari non saprebbero quel lavoro fare Siccome io suono Pesca a Seroli è viva, con me che suono Perchè c'è Peppe, Perchè c'è Stefano, Perchè c'è Nino, Perchè c'è Diego, Perchè c'è Pasquale, Perchè c'è Radia, Perchè c'è Reggio, Perchè c'è Antonio, Perchè c'è Maria, Perchè c'è Filippo, Perchè c'è Antonietta, Perchè c'è il forno, Perchè c'è la pizza, c'è l'orso, le mie dalle Con le patate E perchè? Perchè ci stanno Peppe e DJ Dark Pesca a Seroli è viva perchè i pesca a Seroli sono tutti animatori Peppe secondo te perchè Pesca a Seroli è viva? Perchè? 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 Pesca a Seroli è viva perchè finchè Capeowe e Baro non ci andiamo a Coricà Noa perchè ci siamo noi Perchè perchè ne basta Perchè ci sono io Perchè a Seroli è viva perchè ci mi è andato Candela Perchè a Seroli è viva e viva perché c'è ancora qualcuno che ci crede e che c'era perché non è morta ci siamo noi che noi siamo vive perché lei c'è il ristorante con un botto di soldi perciò dice che pesca perché senza di noi alla fine ragazzi massimo un paio di anni e siamo sopra lui è viva perché ci siamo noi perché perché noi siamo vivi pesca seroli è viva perché si bicchieri sono pieni de sabbia perché sono vivo io perché ci stavate che fa la buona solo fa con la viva e vive pesca seroli vive perché ci siamo noi della classe 1966 che viviamo pesca seroli è diventata viva perché se ne è caduta l'amministrazione comunale è arrivato da pesca seroli all'asia pesca seroli è viva pesca seroli è diventata viva perché se ne è caduta l'amministrazione comunale è arrivato il commissario e ha dato il permesso a voi due di organizzare due splendide serate ciao pesca seroli è viva pesca seroli è viva forza tutti quanti pesca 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 tra quattro amore, non più grandi e quindi attenzione, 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 grandi e allora attenzione, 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 attenzione sofferti io, non passo per via, mi troppo non gioio e parlo via fuori dal plasco, fuori di testa, con sempre il piede su il colore non vogliare il gas, con l'energia, mentre tu fuori è fuori salì mi lasco, con lasco, mi maggiore, mi maggiore grazie